Musica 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 ... ... ... Grazie. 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 Precupera la bandera tutt'e due. Ora c'è la scambia. Quindi problema nello scambio per tutti e due. Attenzione. Ok, quindi... Picotino in vantaggio la squadra. Insieme per caso sono con i lemon. Quindi... Dobbiamo un po'. Quindi vanno a tagliare il traguardo insieme per caso. E anche i lemon, quindi... Gioco concluso. Tutta con i cuori. Gioco concluso, sembrano...